Leone In guardia Un Chakram indiano Che ladro furbo Io ho già preso gli altri due E ora, che cosa succede? Non so, dimmelo tu La luce scaccia le tenebre Andate via! Non ora! Fermo Guarda Una mappa delle grotte Scoprirò dove conduce Tu resta qui Merda, Leone Non sei il benvenuto cittadino Vattene Carca Stop! Grazie Buongiorno Si Buongiorno Non me la speri, eri stato avvertito! Non vai da nessuna parte! Tu, fermo là! Provi a seminarmi? Fermiamoci! Ma giratelo, tenetelo occupato! Guarda chi si vede! Un tradito! Sei finito! Questa è la mia pezzata! Questa è la mia pezzata! Questa è la mia pezzata! Sì, sì. Lasciami andare! Ho una famiglia! Siete o non siete? Scassilatori esperti! Forza! Scegliete! Il comandante dice di aspettare! Chi altro vuole aspettare? Chi altro vuole aspettare! È facile. Non mi ucciderai, ma non mi ucciderai. Bene, a me ne va. Oh, mia! Come voi, e io non l'arrare. Tra la legge. No! Non mi ucciderai! Non mi ucciderai! Non mi ucciderai! Non mi ucciderai! Dove che ti ha portato? Voodoo, sta arrivando. Ho perduto la mia vita! Lasciami andare! Non mandarmi all'inferno! Non sono pronto! Non sono pronto a morire! Divo da te! Moretti da te! Davvero, credi che non ne sia capace. Non sono pronto a morire! Fatto! Nifon! O scalzi! Scappate! O morirete! Ah, questo lavoro è troppo per te. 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 Ci sono. Ah, questo lavoro è troppo per te. Ah, questo lavoro è troppo per te. Ah, questo lavoro è troppo per te. è troppo per te. è troppo per te. Ah, questo lavoro è troppo per te. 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 per te. per te. per te. per te. per te.